Tanta preghiera e tanto lavoro, ecco la ricetta per poter vivere a lungo, sperimentata da Sor Giacinta, che ieri ha tagliato il prestigioso traguardo dei 100 anni. Margherita Vita, questo è il suo nome di nascita, originaria di Favara, da 41 anni presta il suo amorevole e infaticabile servizio a beneficio della comunità di Sant'Angelo Mxaro. Una giornata di festa e di gioia, quella di ieri per l'anziana suora, circondata dall'affetto dei sant'angelesi ma anche dei suoi familiari arrivati dalla vicina Favara. In mattinata nella chiesa madre, alla presenza delle suore assontine e di Sor Lucia, da sempre affettuosamente accanto a lei, è stata celebrata una santa messa alla quale ha preso parte anche il vescovo emerito Zambito. A presiedere la celebrazione eucaristica l'arciprete Don Giovanni Fregapane. 100 anni sotto la protezione di Maria, 100 anni di Fatima, 100 anni di Sor Giacinta. E penso che i suoi superiori a suo tempo le hanno dato nome in religione di Giacinta, ricordando appunto Fatima. In prima fila la locale amministrazione comunale, con in testa il sindaco Lorenzo Alfano. Un evento al quale il comune di Sant'Angelo Mxaro ha voluto essere presente ad offrire il proprio contributo per sottolineare la gratitudine nei confronti di una donna, di un'amica, di una mamma, per dire grazie a Sor Giacinta, che nel corso di quasi mezzo secolo di servizio ha accolto, preparato e formato nel segno della fede diverse generazioni.